Vogliamo il concerto! Vogliamo il concerto! Vogliamo il concerto! Vai! Se devi essere salvata, lancia un urlo. Dovrai gridare! Ce la puoi fare, Sky! Vogliamo il concerto! Vogliamo il concerto! Vogliamo il concerto! Ben lo ha collegato per registrare dei video dell'evento. Sono una vera codarda. Sono io il codardo. È da tempo che tu mi piaci e non te l'ho mai detto. Anche io non te l'ho mai detto. Allora siamo due veri codardi che si piacciono. Concordi? Concordo. Io me ne vado dopo il concerto. I miei passano a prendermi. Beh... Prima che accada... Vuoi assistere a un concerto? Sì. Vogliamo il concerto! Vogliamo il concerto! Vogliamo il concerto! Vogliamo il concerto! Aspetta Non saresti dovuta venire So che questi sono tuoi amici Non sono mai stati amici Quando tutto sarà finito, tesoro Ne vedrai i benefici, te lo prometto Lascia che si esibiscano Parli del concerto? Non ti chiedo di rinunciare al tuo importante progetto edilizio Voglio solo che loro possano avere il loro concerto Daniele, non si può fare, così... Non vuoi che io abbia degli amici? Se ne avessi, forse non desidererei vivere con mio padre in città Perciò l'attrazione principale non si esibirà qui oggi Ma speriamo in qualcun altro Incrociamo le dita e vedrete È tutto a posto Che cosa? Ho parlato con mia madre Potete fare il vostro concerto Possiamo fidarci Se non trovi la mappa del tesoro, non rimane altro che fidarsi Quale mappa? Dov'è Kaylee? Lì deve cantare Canta tu Daniele, no, canta Daniele, smettila Canta! Sarà davvero impaurita Ehi, dove vai? Ad aiutarla Fantastico Canto! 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 Che ci fate? Voi qua su Io non ne ho assolutamente idea Chiedilo a lui No, io davvero non voglio Non so suonarlo molto bene Allora non importa Solo non lanciarti sul pubblico Quello sarebbe un grosso rischio The Lodge su Disney Channel